San Saturnino di Tolosa, noto anche come San Sernin, è stato un vescovo e martire cristiano del III secolo. La sua vita è avvolta da leggende, ma ci sono alcune frasi associate alla sua figura e alla sua devozione. Ecco alcune citazioni e concetti chiave associati a San Saturnino. 1. Amo il Signore Gesù Cristo, a cui ho dedicato la mia vita. Questa frase riflette la dedizione e l'amore di San Saturnino per Gesù Cristo, il nucleo della sua fede. 2. Perdonate ai vostri nemici, pregate per coloro che vi maltrattano. San Saturnino è spesso associato alla pratica del perdono e della preghiera per coloro che fanno del male. Questo riflette la sua visione della misericordia cristiana. 3. La fede è la luce che guida i credenti attraverso le tenebre. San Saturnino potrebbe essere associato a insegnamenti sulla fede come una guida luminosa nella vita dei credenti. 4. Diffondete l'amore e la carità tra di voi. Questo concetto riflette la sua enfasi sulla pratica dell'amore e della carità all'interno della comunità cristiana. 5. La verità di Cristo è la via, la verità e la vita. San Saturnino potrebbe aver sottolineato l'importanza della verità di Cristo come fondamentale per la fede cristiana. 6. Il martirio è il supremo atto di testimonianza cristiana. San Saturnino è ricordato come martire, e la sua vita riflette l'idea che il martirio è un atto supremo di testimonianza della fede cristiana. 7. La speranza è la forza che sostiene i credenti nelle avversità. Questa frase potrebbe essere associata a insegnamenti sulla speranza come forza durante le difficoltà della vita. Se queste frasi ti sono state d'aiuto, ti chiedo di sostenermi iscrivendoti al canale e condividendo questo video con i tuoi amici. Grazie e a presto!